Signore Gesù, grazie. Grazie di questo incontro con i nostri fratelli e le nostre sorelle. Grazie per essere presente sempre, ogni giorno, nella nostra vita. Che possiamo incontrarti ogni mattina al risveglio e salutarti alla sera, addormentarci con te accanto. Sostienici nei momenti di dolore, nei momenti di paura, nei momenti in cui ci sentiamo persi. Signore, soprattutto in questi momenti di cambiamento. Aiutaci a avere fiducia in te, fiducia nella vita. Aiutaci e sostienici in ogni momento. Illuminaci, illumina le nostre vie. Aiutaci ad amare. Insegnaci come fare. Aiutaci ad accettare le cose che non possiamo cambiare e ad amare i nostri fratelli, anche quelli che la pensano diversamente da noi. Grazie, Signore, per tutti i doni che ci dai ogni giorno. Che possiamo essere sempre grati. Grazie di questa serata, di questo incontro di anime alla ricerca della verità che solo tu ci puoi dare. Grazie a tutti. Basta. Grazie. Con questa preghiera, con queste parole, possiamo iniziare veramente a capire ancora una volta cosa Dio vuole da noi. Cosa Dio ci chiede ogni giorno per la nostra vita. Ma non perché Lui ha bisogno di noi, ma perché Lui vuole aiutarci a vincere a noi stessi, a vincere le nostre difficoltà, a vincere le nostre debolezze, a vincere questo pianeta a quale siamo venuti, che sappiamo, un pianeta di prova e espiazione. Per questo, in questi pianeti, abbiamo ancora come incontro di noi stessi, come una, come si dice, un obbligo, praticamente, diciamo così, della sofferenza. Un obbligo di avere, non la sofferenza, ma il dolore. E la sofferenza dobbiamo capire come veramente funziona. Beati gli afflitti. Chi può leggere per favore? Katia? Beati gli afflitti. Beati quelli che sono afflitti, perché saranno consolati. Beati quelli che sono affamati e assetati di giustizia, perché saranno saziati. Beati i santi e i figli di giustizia, perché loro riceveranno. Grazie. Ci sentono ancora nella chat? Mi sembra che è scolicato. Beati gli afflitti. Questo è un capitolo nel Vangelo, questa gioia e queste guide di vita che abbiamo ricevuto in questo pianeta come esseri umani. Dico sempre che il Vangelo è il nostro guida e modello. Tutti manuali, no? Tutti apparecchi che compriamo, per più semplice che sia, ha un manuale. Viene una istruzione, no? Come mai Dio, che è così saggio, così intelligente, avrebbe messo noi, questi esseri umani, sulla terra senza dare a noi un manuale di vita? Come si può fare? E questo manuale, esattamente no capitolo 5, Beati gli afflitti, che fa parte del capitolo delle benavventuranze, vuole dire, sono tanti pezzi che dice, beati gli afflitti, giustezza delle afflizioni, causa attuale delle afflizioni, cause anteriori delle afflizioni, oblio del passato, motivi di rassegnazione, il suicidio e la follia, istruzione degli spiriti, saper soffrire, il male e il rimedio,
La felicità non è di questo mondo. Perdita di persona amata, morti premature. Se fosse stato un uomo da bene, sarebbe morto. I tormenti volontari, la vera sventura, la malinconia, prove volontarie, il vero cilizio. Quindi, questo topico che ho letto adesso fanno parte del capitolo 5. Noi inizieremo oggi solo la prima parte, perché è così intenso, così ricco di dettagli, che non vale la pena parlare di tutto il capitolo di una volta sola. Per questo ho messo lì prima parte, ma comunque arriveremo a giustezza delle afflizioni, cause attuali anteriori e oblio del passato, motivo di rassegnazione. Le altre vediamo nella seconda parte. Vi consiglio di leggere. Ho anche già preparato per stampare, ma non sono riuscita a stampare per voi, ma comunque vi ricordate che vi lo giro. Cos'è soffrire? Questo bello libro inizia delle parole di Gesù, le ricompense che Gesù promette agli afflitti della terra non possono essere ottenute che nella vita futura, senza la sicurezza dell'avvenire. Queste massime non avrebbero senso, o peggio ancora, sarebbero un inganno. E anche con questa stessa sicurezza è difficile capire l'utilità di soffrire per essere felici. Cosa possiamo già dire di questa prima lettura? Chi qua sa soffrire? Noi accettiamo la sofferenza così, pure e semplicemente? Abbiamo la rassegnazione di accettare il male che ci arriva? Perché c'è un male? Qual è il scopo del male? Si dice che la felicità non è di questo mondo. Abbiamo già sentito questo. La felicità può non essere di questo mondo, ma la felicità inizia in questo mondo. Se io capisco che io sono un spirito, una vivenza corporea, fisica, in questo pianeta scuola, voglio dire che io sono eterno. Come spirito eterno, io non posso limitare la mia vita a questa esistenza. Ma se io lo so che di qui andrò a un'altra esistenza, voglio dire che ogni esistenza mia deve essere meglio di questa. Ogni passo che io faccio deve essere verso migliorarsi e non diventare peggio. È per questo che in questa incarnazione, in questo momento che vivenciamo della Terra, ci è stata data l'opportunità, in tutte le letture ti dicono che questa opportunità è quella a quale stiamo qui per saldare il nostro debito, tutto di una volta sola. Questo non vuole dire che riusciremo, avremo sempre l'opportunità se non riusciremo. Ma comunque, leggendo queste parole del Vangelo, riusciamo a capire il perché delle situazioni, non solo nostra, ma anche di coloro che vivono nello stesso pianeta nostro. Ossia, questa massima che la felicità è una vita futura, ma se io non ci credo in una vita futura, cosa vuole dire? Vuole dire che io non credo nell'esistenza di un Dio, perché se io credo che Dio è giusto, che Dio è un essere perfetto nella creazione di questo universo, ha creato tutto perfetto, ha sbagliato solo con me? Ha creato un universo perfetto, perché tutto che non è creazione dell'uomo è creazione di un essere intelligente.
molto più intelligenti di noi. E quindi se io non credo che esiste la perfezione in lui, io non posso credere che esiste un motivo per la mia vita essere come è. E quindi io non ho voluto togliere nulla, anche se è grande il testo, perché è perfetto da leggere. Concetta, mi leggi per favore? Riesci? E anche con questa stessa sicurezza, si dice che sia per aver mangiato meno, ma allora ci si domanda perché gli uni soffrono più degli altri? Perché alcuni nascono nella miseria ed altri nell'opulenza, senza aver fatto nulla per giustificare questo privilegio? Perché qualcuno non riesce mai ad avere successo, mentre ad altri tutto sembra sorridere? Ma ciò che si comprende ancora meno è il fatto di vedere il bene e il male divisi così inegualmente tra vizio e virtù, di vedere uomini virtuosi soffrire a fianco di malvagi che soffrono. La fede nell'avvenire può consolare e fare avere pazienza, ma non basta spiegare queste anomalie che sembrano smentire la giustizia di Dio. Tuttavia, se si ammette Dio, non lo si può concepire senza l'infinito della perfezione. Deve avere tutta la potenza, essere tutto giustizia, tutto bontà, altrimenti non sarebbe Dio. Se Dio è sovranamente buono e giusto, non può agire per capriccio né per parzialità. Le vicissitudini della vita, dunque, hanno una causa, e poiché Dio è giusto, la causa deve essere giusta. Ecco ciò che tutti devono capire profondamente. Dio ha indicato agli uomini questa causa mediante gli insegnamenti di Gesù. Ed oggi, considerandoli abbastanza maturi per capirla, la rivela loro interamente per mezzo dello spiritismo, ossia grazie alla voce degli spiriti. avete sentito? Questo non è stato detto da Catarina, è stato detto nel 1800 dagli spiriti che si sono presentati a Kardec. Kardec ha ricevuto tutti i messaggi che aveva bisogno, perché Gesù aveva già detto: io vi invierò il Consolatore, che vi spiegherà tutto ciò che io non ho potuto dirvi. Perché? Perché non eravamo preparati. Per questo Gesù parlava in parabola, ha parlato in parabole, perché le parabole non passano mai. Ciò che cambia nelle parabole è il nostro intendimento, è la nostra evoluzione. Quanto più evolviamo, no? Cresciamo, più riusciamo a capire ciò che Gesù voleva dire. Non leggiamo più le parabole come leggevamo una volta, una epoca che è stata detta, perché lui ha detto, ma neanche tutti hanno capito. Ma le parole di Gesù non cambiano con il tempo. Siamo noi che iniziamo a capire cosa voleva dire lui. E questa conoscenza che gli spiriti sono venuti a descrivere con tanta consapevolezza di ciò che dicevano, ci fa togliere il velo della nostra ignoranza e della nostra sofferenza, del nostro non comprendere cos'è la vita. Perché soffriamo? Afflizione è lo stesso che agonia, tribolazione, angoscia, sofferenza, tristezza, dolore, preoccupazione, agitazione, ansia, sofferenza fisica, tormento, tortura. Tutto questo mettiamo a noi come un motivo di così tamanha sofferenza, e dipendendo di come noi portiamo nella nostra vita questi sentimenti, uno di questi sentimenti, cosa finiamo per portare a noi? La disperazione, la non fiducia, la depressione, suicidio. Blocco dell'evoluzione, brava Katia. Tutto questo esiste perché noi siamo ancora distanti di capire
o motivo di ognuna di queste situazioni. E quanto più ci allontaniamo di questa verità che è dietro a questi sentimenti, più diventiamo deboli e sofferenti. Brava. No? Bravissima. Dipende da come siamo noi, ma tutto ciò che hai detto è esattamente tutto che hai scritto in questa conferenza di oggi. Hai studiato, sei andata a vedere a sera enquanto preparavo, sei andata a vedere, siamo andate a studiare insieme. Comunque è bellissimo quello che hai detto e lì riassume esattamente la questione del dolore e della sofferenza, che arriveremo ancora. Perché il dolore può essere fisico, può essere morale, ma il dolore è una cosa che tante volte è latente, è una cosa che quasi materiale, no? E il dolore fisico è materiale, ma la sofferenza è un option, è qualcosa che prendiamo se vogliamo o no. Perché il dolore, io posso avere un dolore fisico che non mi abbandona e anche così io posso cercare di fare delle cose cercando di dimenticare quei dolori, anche se non riesco a camminare o non riesco a stare con altre persone, perché in quanto io mi occupo, il dolore è lì, non posso fare nulla, ma io posso interagire con il dolore o io posso lasciare che lui mi faccia male, ma io me ne occupo con un'altra cosa. Cerco di concentrarmi in un'altra cosa, perché in quel momento, quel dolore non se ne va. Posso stare silenziosamente con gli occhi chiusi, stare lì cercando di fare una mentalizzazione, una musica, ma il dolore c'è. A sofferenza è quando io ho il dolore, mi arrabbio con il dolore, odio avere dolore, passo a avere rabbia di tutti i colori che arrivano vicino a me, passo a trasformare la mia vita e la vita degli altri in un inferno. Questa è la sofferenza, che fa con che gli altri subiscono una sofferenza anche per te, volontaria o involontaria. Per questo che dobbiamo stare attenti con la sofferenza, perché la sofferenza, noi abbiamo mille motivi per prendere una sofferenza e questi motivi non sono mai giusti. Noi possiamo trovare una giustificativa per essere così. La stessa quando siamo in una situazione di precarietà e qualcuno viene a chiedere un'elemosina o chiedere aiuto, la prima cosa che si sente sbraveggiare è io non ce l'ho per me, vado a aiutare le altre. Che non è vero. Abbiamo sempre una maniera di poter aiutare le altre. Ma esattamente, il dolore e la sofferenza. Il dolore è inevitabile, la sofferenza è opzionale. Dolore è un avvertimento che annuncia qualche male che ci sta colpendo e che dobbiamo affrontare.
è necessario, se non fosse stato per il dolore, molti succumberebbero da malattia senza darsi conto del pericolo. Ossia, questo è uno dei motivi che il dolore ci fa capire che c'è qualcosa che non va. Un dolore al dente vuol dire che ho un'infiammazione, un dolore in qualunque altra parte, un'infiammazione o qualcosa di peggio. No? La mia amica aveva un mal di testa che non andava via, l'altra ha preso lei, ha portato all'ospedale prima di portare all'aeroporto. Voleva andare all'ospedale, voleva andare diretto all'aeroporto perché doveva viaggiare. Questa qua ha detto, no, tu non ce la metti mai di nulla. È da 3 giorni che mi dici che hai mal di testa, che ci svegli con mal di testa. Nell'ospedale è andata direttamente nel sistema trattamento terapia intensiva perché aveva un coagulo gigantesco. Se avessi preso l'aereo sarebbe morta. Quindi il dolore, un coagulo, aveva un ictus che se avessi preso l'aereo sarebbe morta dentro dell'aereo. O non sarebbe morta, ma avrebbe avuto conseguenze gravi perché doveva fare 12 ore di volo. Quindi voglio dire che dobbiamo stare attenti a cosa vuole dire il nostro corpo. Quando siamo stanchi, quando siamo troppo stanchi, quando siamo qualcosa, il corpo ci avvisa, no? Un infarto, no? Tante volte. Non entrerò nella parte delle malattie perché è un'altra conferenza. Ma comunque, la sofferenza è una reazione, un'interpretazione del dolore. È come percepiamo a qualcosa che reagiamo a essa. E spesso la sofferenza è un meccanismo con cui l'uomo cade nella vita mistica e religiosa. È o non è? Quante persone cercano la religione, Dio, pregare, non ha mai pregato. Quando si vede in una situazione di difficoltà, la prima cosa che fa è chiedere a qualcuno per pregare o iniziare a pregare o correre per la chiesa o centro spiritista in Brasile. È abitudine dire che si va a un centro spiritista per amore o per il dolore. Sono l'unico modo che va a un centro spiritista. Quelli che sono impauriti dal centro spiritista, tante volte non vanno a un centro spiritista perché hanno paura e quindi hanno una malattia grave, girano tutti gli ospedali, girano tutti i medici, girano tutte le chiese, non trovano una guarigione. Dove vanno? Un centro spiritista. L'ultima opzione della lista è un centro spirita. Lì, dopo che entra, non esci più. O quando esci con tutte le risposte che cercava. Può non guarire della malattia fisica, ma ha guarito l'anima. Perché la guarigione tante volte non è del corpo, ma dello spirito. È lo spirito che ha bisogno di guarire. Noi siamo venuti per guarire lo spirito, non il corpo. Il corpo è la conseguenza. È esattamente è come quando dici, no? Gesù ti diceva, cercate prima il reino dei cieli e tutto altro ci sarà dato, no? Quindi noi facciamo sempre al contrario. La preghiera è l'ultima cosa che facciamo. Prima no, devo andare a lavorare. La preghiera è quando torno, sì ho tempo. La preghiera deve essere prima di andare a lavorare. La preghiera deve essere prima di ritornare a casa. La preghiera deve essere quando esci dal lavoro. Ma ci abitueremo, ritorneremo. Felicità o infelicità, libertà o prigionia emozionale, gratitudine o pentimento, dipende molto da come si sceglie di interpretare la situazione in cui si trova. È o non è vero? E come tutto questo è emozione, è pensiero, può essere modificato.
Chi è che manda in noi? Chi è il nostro padrone? Le nostre emozioni, i nostri pensieri ci schiavizzano, ci mettono sotto una regine gravissima, e se noi non cerchiamo il nostro pensiero, i nostri sentimenti, sono come i cavalli senza un cavallo ancora selvaggio, grazie. Un cavallo selvaggio, è così che dicono. Pensiero e sentimento sono come un cavallo selvaggio. Se noi non li mettiamo delle redini, lui ci porta alla morte. Ci porta alla morte. Siamo noi sempre che dobbiamo dominare a noi stessi il nostro sentimento, le nostre emozioni, il nostro pensiero. Perché soffriamo? Precedente causa delle afflizioni. Le cause precedenti delle afflizioni. Causa attuale delle afflizioni. Giustezza delle afflizioni. Le vicissitudini della vita sono di due generi o, se si vuole, hanno due origini ben differenti che è importante distinguere. Le une hanno la loro causa nella vita presente, le altre fuori da questa vita. Le cause precedenti delle afflizioni sono le inevitabili mali che derivano per lo più dai mali che abbiamo fatto in precedenti incarnazioni. In realtà, prima dobbiamo cercare la causa in questa vita, perché è qui che ci siamo. E se noi non crediamo in una vita precedente, vuol dire che io devo cercare qual motivo. E di tutto, se io non trovo in questa vita un motivo per le mie sofferenze, perché ma io sono una persona buona, io sono una persona caritatevole, perché devo soffrire? Perché devo passare tutte queste tribolazioni? Se io non trovo in questa vita una giustificativa, devo ricordare che se io sono un'anima immortale, ho vissuto precedentemente, io ho portato con me dall'esistenza anteriore debiti che devo saldare. Devo saldare, come dice? Sono debiti che devo saldare. E questi debiti, come faccio? Chi sono i nostri debiti? Signore, sia fatta la tua volontà. No, desde che la mia venga prima. Dopo ci penso. Rimetti a noi i nostri debiti. Chi sono i nostri debiti, gente? Il primo pacchetto di debiti. Famiglia. È il primo pacchetto. Famiglia è il nostro primo pacchetto di debito. Chiediamo a Dio che ci doni la pazienza. Abbiamo tribolazione più che mai. Chiediamo a Dio che ci doni la serenità. Abbiamo un momento di serenità, Lui ci dona. Semplicemente, tutte le scritte degli spiriti per dire, volete sollievo, leggete. Leggete ciò che Lui è venuto a dire. Beati gli afflitti perché saranno consolati. Ma chi? Come mai sarò consolato se non lo vedo? Non posso aspettare. Questo vuol dire che non ho la conoscenza della legge divina, ma non posso dire che non la conosco. Dov'è scritta la legge di Dio? Ha chiesto Kardec. Dentro di ognuno di noi. La legge, quando qua arriviamo, abbiamo la legge dentro. Tutti noi qui sappiamo cosa è giusto e cosa non è, cosa è certo e cosa è sbagliato. E lo facciamo per livre arbitrio o perché abbiamo sempre la scusa di che non ho avuto scelta. Quello mi fa girare 10 volte attorno a me, dire non ho avuto scelta. Non è vero. Noi abbiamo sempre e avremo sempre la scelta di almeno 2 strade a seguire. Se noi abbiamo preferito la più corta, la più semplice, è un diritto nostro.
ma comunque dobbiamo fare la strada che dobbiamo fare. È un mezzo di progresso, l'afflizione. Un avvertimento di che abbiamo fatto qualcosa di sbagliato. Dona esperienza, dà il senso del bene e del male, ci fa vedere la necessità di migliorare e alle volte sono benedizioni di Dio. Difficile da accettare, ma è la realtà. Maria Bruno, mi leggi per favore? Come sappiamo, ogni effetto ha una causa. Certe disgrazie sono degli effetti che debbono pure avere una causa. E dal momento in cui si ammette un Dio giusto, questa causa deve essere giusta. Siccome la causa precede sempre l'effetto, poiché tale causa non esiste nella vita attuale, deve essere anteriore a questa vita, ossia appartenere a un'esistenza precedente. Ma poiché Dio non può punire per il bene che si è fatto, né per il male che non si è fatto, se siamo puniti è perché abbiamo fatto del male. Se non l'abbiamo fatto in questa vita, l'abbiamo fatto in un'altra. È un'alternativa cui non è possibile sfuggire e nella quale la logica dice da quale parte è la giustizia di Dio. Dio sarebbe giusto se permettesse a noi, quello che mi piace sempre di fare, in questa vita sono una persona cattiva, sono una che ha ucciso tante persone, ma ho tanti soldi, sono poderosa, sono una persona che nessuno può fare nulla contro di me. Dove sarebbe la giustizia di Dio se io me ne andassi, lasciando dietro a me tutti questi crimini? Dov'è la giustizia di Dio? Se non ci fosse un'altra vita, sarebbe un assurdo. Quindi semplicemente ti vai dentro me perché c'è un'altra vita, una vita precedente e una prossima vita in cui vuoi scontare quello che fai. Non direi né scontare e neanche punizione. Perché? Perché tutti i nostri debiti siamo noi che chiediamo di riparare. Dio non ci impone questo. Dobbiamo essere molto chiari con relazione a questo. Perché io, essendo un spirito immortale, quando io arrivo nell'aldilà, mi vedo viva, con la coscienza più chiara che mai. Io mi trovo in una situazione dove tutti i crimini che ho commesso io sono lì a aspettarmi. Tutti coloro che ingiustamente ho fatto male sono no aldilà a aspettarmi. E quindi tutte quelle anime che io per un attimo sento che mi trovo all'inferno, perché vedo tutti quegli spiriti che mi vogliono picchiare, ammassare, anche se già sono nell'aldilà, ma ci vediamo in spiriti vivi. Cosa succede con questi spiriti? Sarà un mio martirio per tanto tempo. A un determinato punto, dopo, non ce la faccio più a soffrire. Cosa dico io? Signore, abbi pietà di me. Voglio una opportunità di riparare questi miei errori. Ho sbagliato, sono stato... È così che funziona. Là sopra non è nulla diverso dalla terra. Facciamo un'ipotesi, che io sono una persona così, vado in un brano, ma se gli spiriti ai quali ho fatto male fossero invece così evoluti da perdonarmi e quindi da non disturbarmi, cioè non mi abbiamo perdonato, quindi non hanno questa, non voglio fare del male, mi hanno perdonato perché sono così evoluti che sono andati nell'amore e quindi finalmente il karma finisce. Io come ho lo stesso la consapevolezza di aver fatto del male, quindi anche
perdono non più dentro. Uno ti può perdonare, ma tu Dio devi riparare. O la Vedo quello che faccio, trovo qualcosa a livello interiore, a livello di coscienza, Esattamente, já hai dato la risposta. A nível de consciência, se eu amassato, é porque eu bisogno ancora di questa prova. No caso, la prova è di reparare ciò che ho fatto. Lo spirito che mi ha perdonato, ma quello non cancella o mio atto. Quindi io di qualche modo devo riparare ciò che ho fatto, perché devo ritornare sulla terra, passare dei momenti di sofferenza sulla terra, di modo che io resista a non scendere novamente, perché io sono passata là di là ancora attraverso tanti sentimenti che è quello di uscire. Capisci come funziona? Perché è sempre, il problema è sempre mio, non è dell'altro. È come no caso dire io non ci voglio male, qua oggi io ci voglio bene, ma se tu non voglia bene a me, non è un problema mio, io ci voglio bene, il mio sentimento verso di te è bene. Se il tuo non è verso di me, chi dovrà cambiare il sentimento di male per il bene sei tu. Quindi la mia evoluzione magari è più semplice, più leggera, per il fatto di io già sapere e poi io già avere interiorizzato che il male a me non mi tocca, anche se qualcuno mi fa male. Ma quelli che sono ancora arretrati devono vivere l'esperienza nuovamente della terra per riuscire a passare determinate situazioni, perché lui possa esercitare in sé o atto di non uscire. Capito come funziona? Interpretata così, la gravità dell'atto che ho commesso non viene in nessun modo modificata dal fatto se l'altro che l'ha ricevuto vuole vendicarsi, vuole la vendetta, oppure se mi ha perdonato. Comunque la legge di causa ed effetto viene applicata. Nel caso in cui io sono stato l'autore di un errore, di un peccato, di uno sbaglio, sono io che sono responsabile di quello sbaglio. E l'entità del mio debito non si modifica se chi ha ricevuto la mia offesa mi vuole morto oppure se mi ha perdonato. Anche nella giustizia materiale terrena, una persona viene giudicata in un tribunale terzo, non dalla persona a cui ha creato danno, proprio per evitare che le pene siano date in modo differente a seconda della reazione dell'offeso. Sì, ma meno male che la legge della terra è diversa dalla legge spirituale, anche se hanno la stessa, più o meno la base, ma sono diverse. Perché? Perché la legge spirituale è in base a ogni persona. La legge della terra ha una, come si dice, come se fosse uguale a tutti. Ovvio che scuta, ci sono attenuanti, ci sono aggravanti, ci sono questo, ma comunque nella legge divina non si considera solamente il crimine che ha commesso adesso. Vai a vedere cosa c'è scritto in quello storico. E quindi ho capito esattamente la domanda. E lì, dunque, l'uomo non è sempre responsabilizzato, punito, totalmente punito, nella sua esistenza presente, ma non per questo sfugge alle conseguenze delle sue colpe. La prosperità del malvagio non è che momentanea. Se non espia oggi, espierà domani. Il malvagio che soffre, invece, sta espiando il suo passato. La sventura che a prima vista sembra immeritata ha quindi la sua ragione di essere e qui soffre
può sempre, e chi soffre può sempre dire: perdonatemi, Signore, perché io ho peccato. Quando Gesù ha perdonato quelli malfattori che è stato crocifisso insieme a lui ha chiesto: Signore, perdonami. Cosa ha fatto Gesù? Cosa ha detto Gesù? Ancora oggi dirò che sarai con me nel regno di mio Padre. Questo vuole dire: Gesù ha perdonato i suoi peccati, ma non vuole dire che ha liberato lui do ressarcimento di tutto ciò che ha fatto sulla terra. Sono due cose diverse. Perché Dio perdona a tutti, se no non sarebbe Dio. Non esiste colpevole nella legge di Dio. E conosceremo questo molto chiaramente in questo capitolo 5. Ma se ci sono mali dei quali l'uomo è causa prima in questa vita, ve ne sono anche altri ai quali, almeno in apparenza, è totalmente estraneo e che sembrano colpirlo come per fatalità. Tale, per esempio, la perdita di essere cari di coloro che erano il sostegno della famiglia. Tale l'incidente che nessuna preveggenza poteva impedire. I rovesci di fortuna che sventano tutte le misure di prudenza, le catastrofi naturali e poi le infermità innate. Soprattutto quelle che impediscono a degli sventurati di guadagnarsi la vita con lavoro, le deformità, le idiozie, il cretinismo, eccetera. Tutto questo è spiegato per la legge di causa e effetto. Non esiste un effetto senza una causa. Se noi non la vediamo la causa, non possiamo neanche giudicare nulla. E smettiamo del nostro comportamento, almeno questo, giudizio. Perché stiamo giudicando tutto il tempo, inconscientemente, tutto che apriamo la bocca per dire, già stiamo facendo un giudizio. E lì dobbiamo stare molto attenti. Se questi giudizi facciamo solo a noi stessi, almeno possiamo disfare se la nostra opinione cambia. Il problema è quando facciamo questi giudizi parlando alle altre la nostra opinione. Lì è più grave, perché le parole dopo che sono sventolate per raccogliere è molto più difficile. È come prendere un cuscino di piume, salire su una montagna e sventolare. Dopo diciamo: adesso vai e raccogli il piume. Così sono le parole. Noi la buttiamo in giro e dopo dobbiamo cercare di raccogliere e di disdire quello che abbiamo detto. Non riusciremo mai. Una parola messa in aria. Dobbiamo sapere che parola abbiamo messo, perché dipendendo dalla parola lo sappiamo che batti, va e torna. Allo stesso modo che giudicheremo, saremo giudicati. Allo stesso modo che amiamo, saremo amati. Quindi dobbiamo scegliere se voglio amare, se voglio un altro sentimento. Quindi questo stato che tante volte diciamo poveraccio, poverino, sì, dobbiamo avere pietà. Sì, ma la pietà non è un sentimento giusto. Dobbiamo avere carità. Se io vedo una persona in questa situazione, a me non cambia la sua situazione se io mi metto a piangere per la sua condizione. Ma Dio mi dà l'opportunità di avere questa persona davanti a me e di poter aiutare. Posso gli essere utile? Posso aiutarti? Posso comprare una caramella? Posso darti una sedia a rotella nuova? Cosa posso fare per te? Questo noi non cambieremo la situazione di lui, non gli daremo di ritorno le gambe, ma noi riusciamo a sollevare la sua situazione, perché questa è una prova che ha scelto lui. Ha scelto lui, tanto che potete guardare attentamente le diverse persone con situazioni molto gravi, sono pochissime quelle che si ribellano. La maggioranza dei casi sono rassegnate, sono sorridenti, non hanno la problematica di avere un grande problema, perché non prendono come un grande problema.
si danno da fare. E è quello che dobbiamo cambiare in noi. Queste situazioni non portano a noi, questi vengono come esempio di superazione. Io ho 2 gambe, ho 2 braccia e passo la giornata a lamentarmi. Non sono capace di andare a fare una camminata, di fare un giro nel bosco, di approfittare la giornata, perché sto a lamentarmi. Questi senza la gamba si dà da fare. Chi arriverà di là in situazione spirituale meglio? Io o lui? Chi di noi due prenderà la strada giusta? Ovvio che lui. Per questo, cosa è meglio? Venire perfetto e pieno di lamentela o venire con una sfida, con una povertà che mi fa lavorare da mattino a sera, non avere tempo di ammalarmi, di avere la depressione, di suicidarmi o semplicemente di lamentarmi della vita, perché devo lavorare. Ho dei nipoti, ho dei figli, ho delle cose da fare, non ho tempo. Catarina, scusa, ma non ho tempo, la febbre che se ne vada. Non dimenticherò mai quello. La febbre che se ne vada, io ho da fare. Ho 3 lavori. 6 nipoti. E alle 5 da mattina sta uscendo di casa per vendere caffè nella stazione. Nelle garraffe. Caffè, latte, tè, pane fresco. Nel carrellino di legno con rotina sotto e lì si sceglie tutte garraffe che vuoi per prendere caffè. E questo dopo scendere una scala con quasi 120 gradini. Arriva dopo l'orario di picco, che va via, lei torna a casa, lascia le cose, si cambia e va a lavorare come faxina, pulizia. Fa la pulizia fino alle 2. Dopo si cambia nuovamente, va a un ufficio che chiude alle 5 a lavorare. Lavora fino alle 10 di sera per tornare a casa e iniziare il giorno dopo. Coloro che nascono in simili condizioni certamente non hanno fatto nulla in questa vita per meritare un così triste destino. Destino senza compenso che essi non potevano evitare, che sono impotenti a modificare da loro stessi e che li pone alla mercé della pubblica commiserazione. Perché dunque ci sono esseri tanto disgraziati, mentre vicino a loro, sotto lo stesso tetto, nella stessa famiglia, altri sono invece favoriti in tutto? E che dire poi di quei bambini che muoiono in tenera età e che della vita non hanno conosciuto che la sofferenza? Sono problemi che nessuna filosofia è ancora riuscita a risolvere, anomalie che nessuna religione è riuscita a giustificare e che sarebbero la negazione della bontà, della giustizia e della provvidenza di Dio. Se si accetta l'ipotesi che l'anima è creata in pari tempo al corpo e la sua sorte è fissata irrevocabilmente, dopo un soggiorno di qualche istante sulla terra, come possiamo accettare che la vita sia così limitata? Espandiamo il nostro cervello, la nostra conoscenza, il nostro modo di vedere la vita, vedere le persone, vedere le situazioni. Che hanno fatto dunque queste anime che sono appena uscite dalla mano del Creatore per sopportare qua giù tanta miseria e per meritare nell'avvenire una ricompensa qualsiasi o una qualsiasi punizione, non avendo potuto fare né il bene né il male. Voi un giorno vi racconterò, chi ha raccontato Geraldino, delle personalità famose dell'antica Roma, dove sono nate. In Africa, in diversi punti di questo pianeta, in Brasile, nelle favele, tanti.
storia di quelli che erano imperatori, la condizione a cui si trovano. L'ultima storia è stata del Papa Gregorio e della sua condizione non bravo. Questo, gente, non è invenzione della testa di nessuno che ha avuto un delirio, che ha fumato o si è preso una droga, no? Per avere questo tipo di illusione. No, gli spiriti esistono e sono vivi. E loro, quando possono, vengono a raccontare ciò che vivono, ciò che stanno vivendo, ciò che hanno vissuto. Non bisognerebbe credere, tuttavia, che ogni sofferenza supportata qua giù sia necessariamente indizio di una precisa colpa. E spesso si tratta soltanto di prove scelte e accettate dallo spirito per completare la sua purificazione e affrettare il suo progresso. Vi ricordate di quella signora che ha 3 figli, tutti e 3 malati, deficienti, tutti e 3 con problemi, e il marito se n'è andato, ha lasciato lei senza nulla. Lei va su internet a chiedere soldi, a chiedere aiuto per i 3 figli. È sempre sorridente, sempre felice, con 3 ragazzi che oggi hanno 16 o 17 anni. Comunque, quella signora, cosa potremmo dire? Quelli che non capiscono la legge di Dio diranno, o interpretano conforme la sua conoscenza, diranno, quella lì è una disgraziata, no? Immagini cosa non è stata in vita passata per oggi ricevere questi 3 figli tutti malati. Lei entra in questi casi. È un spirito illuminato, un spirito così di luce, che visitando il Vale do Suicida ha visto quelle 3 anime che gridavano chiedendo soccorso. Perché neanche tutti che sono nella sofferenza chiedono aiuto, o hanno la umiltà o hanno la voglia di uscire perché pensano che nulla succederà. Ma quando coloro che si ricordano della preghiera e chiedono aiuto, in visita al mondo dei sofferenti, perché gli spiriti di luce non abbandonano mai le zone di sofferenza. In questa visita alle zone di sofferenza ha sentito quelle 3 anime che gridavano per soccorso e per la misericordia divina. In quella condizione lei ha accettato di reincarnare senza aver bisogno, ha accettato di reincarnare e ha preso quelle 3 anime come figli. Per amore. Ha deciso lei di ritornare qua con tutta la limitazione che dovrebbe soffrire con 3 figli deficienti. E noi, invece di aiutare, tante volte giudichiamo e lanciamo pietre che invece di sollevare lei con la preghiera, appesantisce di più il suo incarico. Cambiamo il nostro modo di guardare, il nostro sguardo verso la vita, verso l'altro, verso... Così la espiazione è sempre una prova, ma la prova non è sempre un'espiazione. Però prove e espiazione sono sempre segni di un'inferiorità relativa, perché ciò che è perfetto non ha bisogno di essere messo alla prova. Uno spirito quindi non può aver acquisito un certo grado di elevazione, ma volendo progredire ancora, sollecita una missione, un compito da eseguire, per il quale avrà una ricompensa tanto più alta quanto più penosa sarà stata la lotta per uscire vittorioso. Questi sono più specialmente quelle persone di buoni istinti naturali, di animo elevato, dotate di nobili sentimenti innati, che non sembrano aver conservato in sé nulla di malvagio dalla loro esistenza precedente e che supportano con una rassegnazione profondamente cristiana il più grande dolore, domandando a Dio di poter soffrire senza lamentarsi. Gente, questi sono gli spiriti che sono venuti con questa chiarezza a dirti.
Al contrario, possono essere considerate come espiazioni le afflizioni che provocano proteste e spingono l'uomo a rivolta contro Dio. Pentimento o rivolta? Ognuno raccoglie quello che ha piantato. No? Pentito, accetta le prove, può scegliere le prove, vuole riparare il male. Le sue sofferenze sono espiazioni del passato, i progetti del futuro. Il risultato delle prove lo fanno progredire. Ribelle, non accetta le prove, le tribolazioni gli sono imposte, le sue sofferenze sono espiazioni del passato e non accettazione dei progetti di Dio. Il risultato deve ricominciare da capo. Possiamo sempre scegliere. Oblio del passato. È vana l'obiezione che considera l'oblio come un ostacolo a approfittare delle esperienze dell'esistenza anteriore. Se Dio ha ritenuto opportuno porre un velo sul passato, significa che questo doveva essere l'oblio. Il ricordo, infatti, presenterebbe gravissimi inconvenienti. Potrebbe, in certi casi, stranamente umiliarci oppure esaltare il nostro orgoglio, diventando così un ostacolo al nostro libero arbitrio. In ogni caso avrebbe indotto un turbamento inevitabile delle relazioni sociali, cosa che sta succedendo oggi. Questo lo hanno detto Kardec e 1800. Oggi, cosa sta succedendo? Questo livello della dimenticanza sta diventando così sottile che le persone stanno avendo un ricordo di ciò che hanno fatto, di ciò che sono stati, di ciò che una conoscenza senza accorgersi. Padre manca figlio, figlio manca padre, tutte queste situazioni che sta succedendo nel pianeta oggi, vuole dire che noi non abbiamo capito l'esercizio dell'amore, del perdono e della carità con velo da dimenticanza. Adesso, per passare questo periodo, questo cambiamento, questo velo sta diventando obbligatoriamente più sottile. Io, se non esercito, perché tanti disagi tra gli esseri umani oggi? E lì, questi veli della dimenticanza. Immagini se io ricordassi che mio figlio è stato un mio assassino, uno che mi ha tolto la vita. Come farei a convivere con lui? Come farei a convivere con lui? Come lui farebbe a convivere con me sapendo che sono stata io a fargli un male gravissimo? È questo che il velo della dimenticanza è necessario. E guardate bene che questo velo non è così, in certe persone non è così completamente velato. La depressione post-parto, gente, cos'è? Una madre che si vede non amando il proprio figlio, non volendo neanche che toccare quel bambino. Lei non sa perché entra in crisi per il fatto che non si perdona, non si vede nella situazione che non accetta il proprio figlio, che vuole ucciderlo, che non lo voglia. Questo cosa vuole dire? La energia di quelle due anime hanno così un processo gravissimo di separazione di problema sia da parte del bambino sia da parte della madre, perché quel bambino non è un bambino, è un'anima adulta che sta avendo l'opportunità di rinascere per poter avere l'evoluzione, perché l'evoluzione è fatta solo sulla terra. L'evoluzione è necessaria sulla terra, nostre prove. Avete capito? Cioè la maggior parte delle mamme che hanno questo problema, il significato è questo. Non è tassativo. Ok.
Ma l'indizio energetico è questo. Un aborto spontaneo. Cos'è un aborto spontaneo? Lo spirito ha deciso di non tornare. Ha detto, io non lo voglio tornare. La madre inconscientemente non vuole quel figlio. Il suo organismo lo aborta. Quindi tutto questo non è tassativo, ma l'indizio e la spiegazione è spirituale. Per questo che tutto ciò che siamo sulla terra, che vivenziamo sulla terra, deve essere accettato. Indipendente dalle difficoltà che abbiamo, Dio non ci dà un incarico più pesante di quelli che possiamo portare sulle spalle. E se sono con me, sono i miei debiti. In ogni caso avrebbe indotto un turbamento inevitabile nelle relazioni sociali, quello che sta succedendo oggi. La intolleranza sociale e principalmente nelle famiglie, che non si riconoscono più come essere. Non sto generalizzando, sto dicendo qua dei casi e problemi. Ci sono famiglie felici? Sì, ci sono. Ma io sto dicendo della maggior parte dei casi sulla Terra oggi, perché la Terra non è un pianeta ancora felice. Abbiamo ancora 2 processi per poter arrivare a un pianeta di felicità. Quindi lo spirito si reincarna spesso nello stesso ambiente in cui è già vissuto e è in relazione con le stesse persone che frequentavano. Lo ha lo scopo di riparare il male che ha fatto loro attraverso l'amore. Se ne riconoscesse di quelli che ha odiato, forse il suo odio si risveglierebbe e in ogni caso sarebbe umiliato di fronte a quelli che ha offeso. Questo tutto vuole dire, stiamo togliendo il velo della nostra ignoranza, conoscendo l'esistenza dello Spirito. Quanto più conosciamo l'esistenza dello Spirito e come vivono lo Spirito, più conosco me stessa. Io solo riuscirò a conoscere me stessa quando riesco a conoscere l'esistenza dello Spirito. Dio ci ha dato per migliorarci solo ciò che ci è necessario e sufficiente. La voce della coscienza e le nostre tendenze istintive ci toglie quanto potrebbe nuocere. L'uomo, nascendo, porta con sé quanto ha acquisito, nasce come si è fatto. Ogni esistenza è per lui un nuovo punto di partenza. Poco gli importa sapere che cosa è stato, non mi interessa cosa sono stato in passato. Non devo perdere tempo in cercare di sapere chi sono stata, perché non cambierà il mio presente e tante volte mi porterà ancora più problemi. Ah, ma posso fare regressione? Sì, quando è un caso di malattia, una fobia, medo di mare, la paura di mare, di acqua, di ascensore, del buio. Questo è valido, perché un sabio dottore va a portarti dove deve togliere questa problematica. Ma per curiosità, o perché soffro tanto che devo sapere cosa ho fatto, cosa è stato, dimenticate. Perché sarà ciò che abbiamo fatto, ciò che stiamo pagando oggi, ha una differenza gigantesca. E andare a vedere, io posso accorgere che ciò che mi è stato dato oggi è un minimo di ciò che devo ancora passare. Quindi, se volete un consiglio, non lamentatevi. Non lamentatevi, non andate a chiedere a sapere cosa è stato, perché possiamo trovare un passato brutto, molto più brutto, che ci spaventerà e non riusciremo a fare neanche ciò che siamo venuti a fare qua, perché entreremo a... Poco importa sapere che cosa è stato. Se è punito, vuol dire che hanno fatto del male. Se sua cattiva tendenza attuale sono indizi di ciò che
che in lui deve essere ancora corretto. E su questo punto che ele deve concentrare la sua attenzione, ciò che ho sbagliato, ciò che oggi mi dà fastidio. E quindi, dove sono? Questi punti di ciò che in lui deve essere ancora corretto. E è su questi punti che ele deve concentrare la sua attenzione, perché di ciò che è riuscito a correggere non vi è più traccia in lui. Le buone risoluzioni che ha preso sono la voce della coscienza che lo avverte di ciò che è bene e male e già dà la forza di resistere alle cattive tentazioni. Ma l'intuizione, io non lo ascolto, so per il male, per il bene non riesco a ascoltare, perché sono sempre impegnato, sono tanto occupato con la mente, che quando lo spirito è lì, ehi, ciao, c'è qualcuno, posso parlare? Oh, non va bene, devi cambiare atteggiamento. Ma io sono lì, completamente alienato con altre cose. In quel momento che dovrei essere silenziosa per ascoltare cosa vogliono dirmi, aiutarmi. Perché io chiedo, ma ascoltare la risposta non ho tempo. E dopo diciamo, ma io chiedo, non recebo, io chiedo, non ascolto, io allora non parlano con me. Chiedete di no. D'altra parte, questo obbligo ha luogo solamente durante la sua vita fisica. Tornato alla vita spirituale, lo spirito ritrova il ricordo del passato. Si tratta dunque solo di una interruzione momentanea, come quella che gli avviene durante la vita terrena durante il sonno, che non gli impedisce il giorno dopo di ricordare ciò che si è fatto la sera prima, il giorno precedente. Avete capito? È la stessa cosa, essere di là e essere di qua, durante il sonno siamo di là. E neanche per questo dimentichiamo cosa ho fatto durante il giorno quando ritorno. Quindi può anche darsi che i sogni si concatenino. Può darsi che durante il nostro periodo in cui l'anima, lo spirito va via, potrebbe avere una vita conseguente. Io ho un'altra vita là. Quindi scegliamo noi la vita che vogliamo. Che vita voglio fare? Che vita faccio quando vado a dormire? Vado a ballare? Vado a viaggiare? Vado a studiare? Vado a lavorare? Cosa vado a fare? Dobbiamo stare attenti a questo. Per questo il momento di dormire è un momento più sacro che possiamo avere oggi. Perché? Perché quando andiamo a dormire, gente, possiamo chiedere tutto alla spiritualità. Possiamo mettere la nostra energia insieme all'energia di loro. E lì, quando ci svegliamo, sappiamo esattamente tutto ciò che dobbiamo fare e come dobbiamo comportarsi. Perché abbiamo ascoltato loro. Abbiamo ricevuto delle direttive di cosa possiamo fare. Se abbiamo merito, loro ci trattano con tutto amore e ci danno tutte le direttive che abbiamo bisogno per risolvere le situazioni. Ma chi di noi ha la purezza a sera di avere questo conoscimento, di dire faccio una bella lettura prima di dormire, non ce l'ho la TV accesa, non ce l'ho per il carico, tutta quella bestemmiata della TV sopra di me, tutte quelle litigine politiche sulla mia testa. Non ho un mondo di gente parlando cose che a me non serve, il liscio degli altri non serve a me. E quindi la spazzatura degli altri non serve a me, abbiamo visto questo 2 settimane fa. Quindi voglio dire che io devo prepararmi per dormire, perché lì se io voglio cambiare la mia vita qui nella terra, io posso cambiare parlando con loro. Gente, quando vi svegliate, cercate di fare questo esercizio. È come se voi vi svegliate parlando con loro, veramente sentendo loro che ti dicono come comportarsi.
È fantastico. E questo può succedere a tutti, non una persona. Si tratta giorno precedente, ancora. Ma non è soltanto dopo la morte che lo spirito conserva i ricordi del passato. Si può affermare che non lo perdi mai. L'esperienza prova che anche nell'incarnazione, durante il sonno del corpo, quando lo spirito gode di una certa libertà, esso ha coscienza delle sue azioni anteriori. Sa perché soffre, sa che soffre giustamente, in quanto il ricordo non scompare che durante la vita esteriore di relazioni, quando ritorniamo alla nostra quotidianità. Possiamo anche dimenticare, ho avuto un brutto sogno, di una cosa brutta, che no, non voglio neanche ricordare di quelle sogni, perché mi hanno detto che devo fare amicizia con quelli che odio. Quindi, sulla mia giornata, non voglio neanche pensare a questo. Lui ci ha dato un consiglio, ci ha detto che era fattibile, che sarebbe con te, ma non hai voluto. E dopo ce lamentiamo. Ok, obbligio del passare. Superare la sofferenza. Ricordatevi di questo. Le beatitudini. Beati i poveri spiriti, perché di questo è il regno dei cieli. Leggete tutto, che vi farà ricordare, perché Dio è così con noi. Tocca. Ma noi non lo sentiamo, perché siamo troppo inquinati. Figurati. Quante volte possiamo sentire questi tocchi davanti a noi? Quante volte Lui prega per noi? E non è Lui che ha bisogno di noi, siamo noi che abbiamo bisogno di Lui. La sofferenza che non provoca l'anese può anche essere senza dubbio un'espiazione, ma questa è indizio che è stata piuttosto scelta volontariamente che non imposta. La prova di una forte risolutezza, che è inizio di progresso. Gli spiriti non possono aspirare alla felicità perfetta quando sono puri. Qualsiasi macchia impedisce loro la entrata nei mondi infelici, così come i passeggeri di una nave colpita dalla peste, cui è interdetto l'ingresso fra la gente fino a che non siano sicuramente disinfettati. Gli spiriti si spogliano poco a poco delle loro imperfezioni, delle successive esistenze corporee. Nostro là, io posso entrare in nostro là? Se la mia energia non è la stessa di quella colonia, io non ci vado neanche, non riesco a entrare. È la nostra energia che ci fa scegliere in quale pianeta di questo universo noi entriamo. Motivi di rassegnazione. Le prove della vita, quando sono supportate bene, fanno progredire, in quanto espiazioni conservano le colpe e purificano. Sono il rimedio che pulisce la piaga e guarisce il malato. Più grave è il male, più energico deve essere il rimedio. Colui che soffre molto deve pensare che aveva molto da espiare e essere lieto di guarire presto. Dipende da lui, dalla sua rassegnazione, rendere vantaggiosa questa sofferenza e non disperdere il frutto protestando, altrimenti dovrebbe ricominciare. Se volete un consiglio, non lamentate. Prendete la vostra questo è Piero da 1800. Già abbiamo questo. E se mettiamo questo che è la spiegazione di ciò che è venuto a dire Gesù, sono 2000 anni. Se in 2000 anni non abbiamo imparato ancora, abbiamo ancora altro tempo. Dipende solo da noi. Superare la sofferenza. Assegnazione attiva della preghiera. La assegnazione attiva attraverso la preghiera e lo studio delle leggi spirituali. Ci mette in connessione con il nostro sé spirituale, procurandoci le risorse necessarie per affrontare le difficoltà attraverso il cambiamento delle abitudini e di conseguenza vedere la vita in modo diverso. Questa è la consolazione promessa da Gesù. Affinché abbiate pace nel mondo avrete tribolazione, ma fatevi coraggio,
io di lui.